Vieni colosso, sono a 1814 Sì, ecco il coso, siamo arrivati a 500 Con le prossime partite potremmo anche andare dalla brutta A quanto non ci vuole la brutta pubblica? Bello il poker? E' grande, guarda, mi ha esagerato Sai, devono mettere nuove sfide Lo sai? No, devono mettere nuove sfide che ci regalerò Se le completiamo un nuovo piccone E un nuovo deltaplano Bellezza di sale Che significa bellezza? Ho terrato a poco bislacco 100 volte Questo maio, non ci credo Ho trovato pompa epico Oh, guarda, mi ha esagerato Come si è ancora in guarda? Ma ci sono un hub, sì Magari, ci sono un uomo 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 Quindi è un uomo Ragazzi Magari, ci sono due Mi, Ci sono due Ah, mi puoi aiutare Per favore Li puoi aiutarli Quindi, Andメ Mi puoi aiutare Atterrato baby l'ho trappolato proprio no non è la botta che guarda il suomi costecino e te vedi? anche da giù ho anche scudini ho anche scudini Nicolo anzi ne ho uno veramente lo vorresti mi sono colpi bomba però Nicolo me li puoi dare qualcuno per favore ne ho solo otto ti do due sceldini se mi aiuti dai per favore Nabucolò un giocatore ma che diamo di SEMB vedi che sto ricordo un attimo ciao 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 Grazie a tutti Non ti passerà, mi dispiace Tu ecco, ti spuro, più che ti passerà Oh, la morambina, faccia merda La morambina La morambina La mafiacina Questo come non sono due che un coppia, se hai trovato la finestra E poi lo vieni No, è te, stanno qua Uno, due, due Tu vuoi aprire? Ci pensi, va? È atterrato, caraco Oh, vabbè Dio tu Non è un nobbo Oh, uccisi Porca miseria Penso che non è più nobbo questo Ma se me ne scudì Ma se non a me scudì Ne me ne scuagliate Ma ne dico che colpe Eh Eh, kilemezzi Bacini, spork Oh, a sporn a gora Megfattere l'u lo faccio per me perquisiscilo oh, lo dietro ahia, ahia Che cosa fai? Siamo con il passato Ma che cosa fai tenuto? Ma robò cazzo Tagged Ma manco cura Faccio mai dei kit? Robò mazza Cosa fa? Tagged E' netta anche Sheldin Oh 2500 Occupato con la missione Cosa fa? Boh no Merim Elicottero Ilicottero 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, vengono, vengono, attento. Eccoli. Che ci sono state accorti? Siamo in cinque, due conto tre. Ah, non è niente a forza, dico, l'aniani a forza e caniani. Ah, l'aniani a forza, anche il testo. Vengono qui, vengono qui. Vengono qui a forza. Tendo anche le spalle. Noi, non è il mobile. Due contro due. Noi, due contro uno. Ecco, ecco. Soli, soli, soli. Vuoi scherzando? Ho preso la jump. 24 in volo. 26. Ne c'è spuglia lì. Quanto fa che fa? Dove sta la jump? Ok. Vai, vai, vai. Chiudo che ci spara. Vai, trattiamolo. Una destra, una destra, una destra. Finistra. Vai! È scherzato!